finalmente lo rivedo. Aspetta. Buon che? Come sei bello, veramente, buon pranzo, insomma siamo vicini. Come Ecco. Buongiorno a tutti, Che ciao bello Torino. vedere Fiorellino, come stai? Bene, ho fatto un po' di ritardo stamattina e chiedo scusa. Sì, ma tanto ci prendiamo tutto il tempo di cui abbiamo bisogno, insomma non ci sono problemi. Io conosco Gianni da quando aveva 14-15 anni. Ed era uguale. Dissi, no, uguale no, era un bambino bello, Uguale adesso è no. un bell'uomo, un bel ragazzo. Sì. E ricetti Cristian mostra, E non così si è dimostrato non nel mostro. prosieguo della sua carriera. Ma lui Grazie, è veramente, Cino. ma lui è veramente un mostro, ecco. Per Allora, esempio che il pianoforte la mo se ne pigliano poco. adesso Capito? tra poco, Una volta. allora, tra poco lo facciamo suonare, è roba varia. Certo, Tra l'altro tutta la comunità dei suoi fans, che sono tantissimi, mi hanno chiesto: Petraroli, fai le tue domande stile invasione, e insomma fai delle domande che prevedo non risposte vai. ecco, pesanti. Vai, ci Aspetta sto. che adesso io cominciamo in questo modo. Forse questo lo devi alzare un po'. Ecco, alziamo un po' il microfono, No. forse devi alzare tu la cuffia. Forse- No, rispetto al tuo, sennò mi hai già azzeccato. Aspetta che apro il copione, perché io senza copione. Addirittura? Aspetta, senza copione so Cioè, fare. copione, Ci aspetta una mattinata Chi aspetta? Una mattina- aspetta? No, organica, soprattutto perché direi. non mi ricordo tutte le domande, allora per non perderne Comunque neanche complimenti per la scena, l'avete cambiata, mi piace moltissimo. Ti piace molto? Moltissimo, non molto. Allora, adesso io ti faccio un po' di domande a raffica, Vai. veloci, e tu mi dai una risposta secca, veloce. Fammici pensare un secondo prima, però. Non moltissimo. Una cosa non ha cominciato, fallo pensare. Sì, no, No, se pensi troppo mi distruggi il gioco. non voglio dire stupidate, Allora, insomma, però vai. sei un fiume o sei un mare tu? Sei un grande mare? Ma potrei essere una via di mezzo, un lago. No, vabbè, però più un fiume, perché mi piacciono le cose piccole, gestibili. Piccole. Insomma. Sei la camicia o sei i pantaloni? Sono la camicia. Perché? Perché mi piace più essere, l'occasione mi va a street. Bravo. Poi Sei la multa o sei il vigile? Sono la multa. ne prendi- ne prendi? Sì, ne prendo tante. Ah, sì. perché Però è cosa? paga. Ma perché cosa? Specie per i cosi fuori posto, i posteggi fuori posto. Velocità no, devo dire la verità, sui 130 mi fermo. Sei non- centro o sei periferia? Sono? Centro o periferia? Io vivo al centro ma mi sento di periferia perché sono nell'anima un campagnolo proprio, uno di campagna. Bene. ed è un'anima pulita e bella. Sì. Campagnolo, lo sta dicendo Gianni Fiorellini, non facciamo nascere la polemica. Mi piacciono le piante, gli animali, la ecco, terra, in quel senso lì. ma No, come- proprio senso proprio figurato. La terra. Sì, Ma proprio guarda la che terra. la campagna è una cosa Io bellissima. adoro la terra, mi strappi così. Toto Cutugno scrisse un pezzo molto bello. Vado a vivere in campagna. Vado a vivere in campagna. Allora, sei barba o sei baffi? Pure che costumina campagna. Bravo. Sei barba o sei baffi? Sono barba come mi vedi. Sei una canna di fumo o una canna d'erba? Una canna di fumo, Sei- quella fumaria più che altro. Quella del Ma camino. perché poi hanno un senso questi... Sì, hanno un senso. Poi alla fine mi dici il risultato? No, sai come le somme le tirano i telespettatori, e si ok, fanno ok. un'idea. Che a volte ci sono dei giochi così che poi si dicono doppi telefoni, si ma- scemo, si intelligente, Bravo, ti dicono alla fine. Ma non mi permetterei. No, ma bravo. per carità. No, ti facciamo questa domanda. Ma scusa, ma dici si scemo, si deve- No, carità, Ettore. E no, poi No, tra non ti l'altro, preoccupare. guarda che in qualche modo sei arrivato prima del tempo, perché c'è anche una domanda che chiede: ma sei mezzo scemo o sei tutto scemo? Ma lo fa, mo me la fai dopo. No, adesso sei mezzo scemo o sei tutto scemo? Io penso quasi tutto scemo. Quasi tutto. tutto. Ma questa scemità a che cosa è dovuta? A un rincoglionimento totale dalla musica, cioè Dalla proprio musica. il nodo mi stanno attaccato in capo. Bene, sei mergellino o sei posillipo? Mi piacerebbe essere entrambi, però io ho fatto una canzone che si chiama Foro Margellino, quindi poi- devo dare omaggio a questo. Ecco, ma E domande non sono, chi domanda? Il Foro Margellino. Cioè, allora Margellina mi fa stare più nel popolo, Posillipo mi altezzosisce, si può dire. Mi altezzosisce, Mi rende un po' sa. più alticcio di non mi piace. Senti, ma poi a Margellini mi hanno detto qua, capito. sicuramente a Rumena. Però Posillipo è meraviglioso. quanti taralli con la birra ti sei mangiato e quanta birra hai bevuto? Birra ne ho bevuta tanto, taralli di meno perché c'è il problema pancistico che devo dar conto. Sei Milano o sei Palermo? Che nel tuo caso è... Sono più Palermo che Milano. Ma non ci credo. No, ti giuro. sì. No, ci No, Milano infatti io l'ho vissuta, l'ho tantissimo, sono ancora residente lì, figurati, e spero di restarci perché si paga meno assicurazione. lo so. Però Palermo è una città che mi passa proprio per le vene, mi piace. Sei cervello o sei cuore?
sono tutte e due le cose, si può dire tutte e due le Ma cose. volendo, sì. Sono un grande pensatore, però sotto al pensiero preferisco mettere sempre il cuore. Sei e mi faccio stomaco, male. sei stomaco, sei fegato? Sono stomaco, Molto stomaco. pancia piena, proprio, sì, lo sì, so, tutta questa parte Non riesci a accacentrata. sopportare mi sa che si fa durata fegri. Sei E quello cretino. voleva dire. Sei una partenza o sei un arrivo? Sono una partenza continua. Senti, sei una cena a lume di candela che poi chiaramente va a finire Come non piacere umili. così, no? Che poi va a finire in una bellissima camera da letto tu e lei, o sei per una grandissima orgia? No, però ti correggo, perché per forza c'è la lume di candela. La domanda prevede questo. Guarda, io sono partito da lontano. Ma sparagna pure con la cannella, Fra. No, ma può anche non finire a letto il lume di candela. Per un Certo, galantuomo può anche certo. lasciare l'amaro in In bocca. realtà la domanda secca è: sei tu e lei da soli a letto o tu e lei in una grande orgia? Io e Questo. lei da solo tutta la vita. Mai fatta un'orgia nella vita tua? E spero di non farla mai. E perché? A parte che non la posso fare proprio perché non la posso fare. E perché? Perché Cioè, non- Che lo fisico non ha fatto No, tu. oltre a questo, io sono nato per custodire dei valori particolari, non sono fatta così. Per me l'amore deve essere poco, come si dice, È riservato, organizzato, è perché la riservato. orgia è organizzata, anche se è improvvisata, Sì. comunque è organizzata. Senti- E l'amore non è organizzato, da nascere e da morire tra due persone, non ecco, ci sta niente da fare. sei più Natale Galletta o sei più Mauro Nardi? Vabbè, sono più un Mauro Nardi, Sei più Nenzi o Emiliana Cantone? più Emiliana Cantoni. Sei più Toni Colombo o Tonino De Maria? Mi piacerebbe essere entrambi. Sì, perché Tonino canta buone, a Tonino De Maria erano figli di cantano. Bravo, mi piacerebbe. Siamo in diretta. Fa niente, hai fatto la Lucilla. Ma quale uscita? Cardini, Bene. Sei più Alessio Ma c'è o chi? più Rosario Miraggio? Sono più Alessio. Perché? Perché Alessio è più un carattere che si avvicina a me. Ecco. Rosario ha avuto modo di starci pure un po' di ore assieme in una cerimonia un tempo fa, qualche giorno fa, c'era pure Sergio, ed è un ragazzo molto per bene, molto riservato, molto veramente una persona come Infatti- si deve. Alessio altrettanto per bene, come si deve, però c'ha a volte delle uscite simili a me, cioè si diverte leggermente di più, insomma. Ok. Quindi mi ritrovo in più in quel, però è- magari Rosario si diverte ancora di È più. più di stomaco ma con questo? me sì, Questo vuol dire. vabbè, insomma, Alessio, la- figurati. Sei più Chicco D'Alessio o più Sergio Donati? Ecco, pure qua stessa cosa dei due di prima. Mi piacerebbe tanto saper suonare come Checco e scrivere come Sergio. Sì, vorresti tutti dentro, cioè tu Ma è impossibile. un affollamento micidiale, una serie di pazzi. Ma tutte queste domande non bravo, possono hai capito essere come una sola gioca- persona. Ma tu perché, insomma? È un vorresti. Risposta, baci, tu dici- No, ma è un vorresti. E non vorresti, È è giusto Tu vorresti, Ma tu nel- chi vorresti essere? Ma scusami, nel vorresti ci sono tante verità, e quello Ho è capito, però lui ti ha risposto, tu le stesse numeri che essere perché... Per esempio, di molte domande, a me piacerebbe essere anche quello che non ho detto. Bravo, Quindi, per esempio, gli errori che uno ha commesso mi piacerebbe commetterli pure a me, a parte i paccher. Sì, dici, tu se quale uno l'ha errore- acchiappato sì. non mi piace. Quale errore? No, dici, le cose, gli errori là sempre artistici. È bello Fiorellino perché arriva dove le domande non arrivano, questo è. bravo. E volevo chiederti una cosa, qual è l'errore grande che veramente pensi di aver commesso? Chi li venisse No, a no, mandato questo? no, ma io con lui mi diverto tanto. No, No, ma no, che no, fai? penso altrettanto. Ma io sono innamorato di Giovanni Sfrugolei. Fiorellino, ma stai zitto un attimo, prego. Quello Stai che... zitto, no. Tu non mi proprio. Quello che non ho commesso, quello è l'errore più grande. Sembra il testo di una canzone. No, l'errore più grosso che non ho fatto è quando mi sono fermato e non ho fatto una cosa. Sì. Perché non so mai se quella cosa poi poteva diventare invece una grande luce nella mia vita, hai capito? Però quindi ne ho commesso... rimpianto? No, rimpianti zero nella mia vita, zero. Quando ho fatto le cose belle e le cose brutte io non ho mai rimpianto nulla. No, perché ho tu hai detto, saputo... avrei voluto fare questa cosa. No, avrei voluto capire dall'altra parte E cosa... mo te dispiaciuto. Cosa c'è? perché, Io capito? sapevo. Boh. Sei una canzone brutta o una canzone mai scritta? Una canzone mai scritta. Allora che dici? No, niente. Se le ha scritte le domande... Volevo la risposta. Senti, a proposito della cerimonia dell'altro giorno di cui tu parlavi, dove hai incontrato Alessio, ma sei più Stefania... No, Rosario. Rosario, ma sei più Stefania Zizolfi o più Ettore Petraroli? Ma poi vi somigliate tanto, devo dire la verità. Sì. Devo dire la verità, avete una grande cultura entrambi Sì. e sapete condurre, ognuno a modo proprio, benissimo tenete testa a quello che fate. Sì. Stefania però ha un piccolo valore aggiunto nella mia Cioè, vita. qual è? Che è una persona che conosco da quando aveva 15 anni. beh, quindi la quindi- conosco anche fuori dai microfoni che non c'entrava nulla con Quindi questo. avete un rapporto che va al di là. insomma. Oltre all'artistico c'è una roba, però vi stimo e vi amo a tutti e due. Ecco, Ma veramente, se no...
Tu sei, ti ricordi di Bassolino tu? Chi so scorda Bassolino? No, ti ricordo. Ti ricordo che ha un grande rapporto con Nino D'Angelo. Lo so, sì. De Magistris ti piace? Ma non lo seguo, ti dico la verità. Io seguo poco la politica, Ettore. Sì, no, volevo perché capire. si perde tempo. Seguo facendo altro. Da quando sei tornato, insomma, da Milano, ti sarà capitato di ritrovarti in una zona pedonale, che prima non c'erano. No, le zone pedonali trova a Cerra, per esempio. Io vivo ad Acerra, no? È macire una salute, perché il sabato mattina, il sabato pomeriggio c'è una zona che hanno chiuso proprio dove abito io. Il centro? Centro storico. È una UR, è una cosa bella, perché il sindaco si prodiga a fare delle cose per i cittadini, biciclette e cose. Però per chi ha le macchine, ce ne sono tante di persone, tutti là abitano. Certo. Non è proprio centro abbandonato, diventa complicato. Io capisco lo sforzo dei sindaci per fare una cosa di decoro, però poi volesse capire invece lo sforzo che la gente deve fare per arrivare a casa sua. Però sai che questa cosa che il sindaco di Acerra sia un clone di De Magistris, io non lo sapevo. No, ma allora il clone pure o sindaco di Milano, o sindaco di Roma, ci sono una marea di ZTL. Beh, certo, però è diverso perché tu quando fai la zona pedonale a Piazza del Plebiscito, ci può anche stare, quando la fai al centro di Acerra che la gente deve prendere per forza l'auto per spostarsi. Ma poi ti chiudono, questo è il centro, ti chiude qua la Transenna, che da qui si accede alle case della gente, quindi nei vicoletti, sai, le stradine, le cose. Fanno burdelle vanzi, fa tutto il giro, andare da dietro, tornare al traffico. Gente che si appiccica, ma chi è sto sindaco, ma che l'hanno votato. Fa buono, rischia pure poi di perdere alle prossime, se mai ci andrà. Di prendersi fa buono però questo povero ragazzo. Di prendersi tutte le bestemmie. E la gente vorrebbe uscire da casa e fare autogestione, ma insomma io credo che questo lo si deve fare in una grande città, non a Cerra che non è una grande città. È lo stesso. Però fai un posto dove la gente non vive, non ci sono palazzi, non debbono uscire, e allora là sai che non si va con la macchina. Ma dov'è che ci stanno i palazzi? Hanno messo i palazzi un coppo vulcano, dice la canzone perché la canzone mi dice che i palazzi sono un coppo vulcano. Lo so, capisci, sto Vesuvio, lo so, siamo in ristorante. Ti pregherei, non ci inimichiamo il sindaco di Acerra. No, ma io ho apprezzato quello che fa. Né con il sindaco di Acerra, né con il sindaco di Napoli, né con il sindaco di Roma, perché tanto comunque la politica è tutta una, come diceva lui, una perdita di tempo, che si pigliano 25, 30.000, 40.000, e io so solo una cosa, che invece di pensare a fare delle stronzate, facessero in casa per la gente che vive in baracca. Punto. Bene, volevo chiederti, anche da parte dei tuoi appassionati, lo vedi questa bottiglia di spumante è sempre staccata? Me la faccio levare la giacca o ti dispiace? Sì, leva la giacca, si ti trova meglio, mette da faccia a faccia e sai perché? Vai Serginio! Sì. Grande canzone. Grande canzone. Però, qual è? Il teatro napoletano. Curtiella per Curtiella, Mario Mero. Questa la saccia. Ecco, Curtiella per Curtiella. Un po' come in amore, Curtiella per Curtiella. Un po' come i cantanti. Un po' come i cantanti, Curtiella per Curtiella. Madonna, ma che succede? Ma quante ve ne dite? Chi? Tra cantanti. Ma perché dite? Ma hai mai sentito di parlare? No, è vero, questo è un po' fuori dalle parti. Quanto se ne dicono? Se ne dicono. No, quante se ne dicono? Hai detto quante ve ne dite? Quante ve ne dite? Perché adesso tu, essendo tornato, sei nel mezzo. Pure a Milano si racconta, non ti preoccupare. Peggio ancora. Solo che a Milano e a Roma lo sanno fare, perché se fanno i panni sporchi che si lavano tra di loro. Gianni, ti fanno nero, io non... A Milano? No, ma quale Milano? Insomma, ti fanno nero qua. Sì? E il motivo qual è? Il motivo, lo sai qual è il motivo? No, non lo so. È come tu sei tornato all'Intrasata e quindi dopo anni di assenza... Perché dovevo chiedere il permesso? No, non è che dovevo chiedere. Anche le canzoni devono chiedere il permesso di entrare nei cuori della gente e fare pure successo. Ma per l'amor di Dio, ma non è... Ricordati che è sempre il pubblico a decidere. Quelle sono esperienze più che altro. Senti, sono sempre esperienze di lui festival di Sanremo, però, non di andare a lavorare in un altro settore. Ecco, appunto. No, dico appunto, nel senso che quelli fanno bene, quelli ti hanno fatto bene, però quelli fanno pure girare i coglioni. A chi però? Come a chi? A chi non arriva ad apprezzare. A chi non arriva ad apprezzare. Ed ha una mente limitata. Quando il fratello è andato a Sanremo e ha fatto terzo posto nei campioni, io ero l'uomo più felice d'Italia. Però diciamo una cosa... Dicasi la stessa cosa da parte nostra nei tuoi confronti. Ma lo so, ma Sallo, io sono andato a vedere la Scugnizia, ero felicissimo. Poi lui è venuto a Masaniello, Sallo, a vedere. Sì. Ero felicissimo una volta. Allora, però c'è un'espressione napoletana veramente che io trovo molto sgradevole e che sta sulla bocca di parecchi, che è quell'espressione che dice ma che vuoi fa? Che è una cosa veramente brutta, no? Da Vinci non dire sì, è vero, hai ragione. È una cosa
brutta. Questa detta a chiunque, detta in qualsiasi occasione. Ma anche all'operaio, con tutto il sempre rispetto brutto, ma per che gli può operai. fare? Come che può fare? Fa, intanto fa, Ecco. e te fa male. Allora questo ti volevo chiedere, se hai fatto, secondo te, Che se cioè in relazione alla domanda, Guarda, che vuoi fare? Gianni io penso che Fiorellino, artisticamente, veramente nel mio piccolissimo artistico, ci abbia poco da autocelebrarmi perché non è proprio da me. Autocelebrazione zero, non mi piace proprio. Sì. Però se io dovessi analizzare quello che ho scritto nei panni di Gino Da Vinci, per esempio, io direi a me stesso che ho scritto delle belle cose durante Sì. il tempo che sono stato vige in questo settore. Poi quest'anno mi è venuta la voglia di fare un disco napoletano, bello. no, neomelodico, non napoletano. Bello, bello. Vedi? E la reazione è questa qua. Certo. Sono stato in grado di ripristinare un mio sentimento con quello delle persone attuali pure, perché poi le generazioni sono anche cambiate, no? Bella e Tunisiun penso che siano tra le altre delle belle canzoni che abbiamo scritto, sia io sia un grande che si chiama Casaburi. Artisticamente io penso che un cantante saluto deve ad essere... Antonio, scusami. Come no? Insomma, Artisticamente un cantante deve essere inattaccabile sulla musica. Poi può avere altri 1000 difetti e ce ne sono 100.000 che ti posso raccontare di altri artisti oppure di me stesso. Però se uno è bravo e canta bene, la canzone è bella, il punto si mette dopo queste tre cose. Almeno secondo il mio parere. Poi sai, il parere se una sposa vuole anzi, Gino è una Da Vinci, considerazione giusta. chiama Petraroli e dice volesse Gino Da Vinci, non perché chiama mi me, piacciono, perché mi piacciono sti vasi su bucine. Punto e basta, cioè finisce lì la storia. La canzone deve successi, il segreto di un cantante è la canzone, non le stupidate. Senti, allora, allora ha fatto, quindi nella sua risposta ha fatto, dico no. Infatti voglio dire, io credo che senza fare lo scemo, senza dire no, non è vero, non ho fatto, direi una bugia, una stupidata. Vabbè, ma i dati di fatto ci sono. I dati di scusami. fatti sono quelli. Favole è un successo. Mo, Gira solo succede o non altrettanto. succede? Ricomincerei giù da Sanremo ed è un grande successo. Te dongo il coro e spacco tutto. I cantanti in sala aprirono tutti i ristoranti della torre. Però se ti dongo il scusa, coro. specifichiamo una cosa, io intendevo non la storia, la tua no, storia no. la sapimma ed è, ed è avete una detto. storia precisa. No, intendevo l'ultimo disco. Cioè, Io penso che Tu non si una sia una canzone che fra 10 anni la canto come oggi canto Favole. Presunzione a parte. Senti, Credo. adesso, ma Credo, stiamo credo. parlando senza offesa a te, stiamo parlando di una grande film, senza offesa a Sergio e a D'Agostino e ad altri autori, stiamo parlando di una grande film. Casaburi è uno che ha scritto in un momento mezza vita insieme a Nino D'Angelo, insomma. Bravo. No? Per carità. allora, tra poco partiamo con le sfide, insomma. A me ne uno proprio più tosto, Sì, domando, però. Senti, io guarda, mi piace Sono talmente semplici su che- quadretto, mi volesse mettere lei, mi volesse vedere tutti e due. No, perché- dove sta a casa? No, io sai che vi voglio lasciare da solo perché Petrarolo quando fa quando lancia queste sfide se la da visto perché dopo capito diceva che Non sigaro, va. Hai capito perché se ne va? Hai capito perché se ne Fammi vuole una andare? domanda un po' più... Sì, dimmi, quale domanda? No, vuoi? ma sto scherzando. Gianni, Io quando credo vengo a che- te so già che mi devo divertire, quindi ci vengo No, ma carico. più che una domanda, guardate a Nicola Turco. Fammi vedere, posso? Teleblu Posso? di Nicola Turco. Teleblu, guarda qua, mi ricordo proprio i miracoli, guarda qua, Ecco, guarda, miracoli, insomma, film porno annessi. Senti un po'. Una canzoncina, un ritornello che faccio cantare a tutti, anche a Serginio, passo il tempo, però vorrei che mi cantassi solo questa frase, che ci mettessi tu del tuo Patecevo chi te levo il russetto e basta, cantamela come se fosse una canzone tua. è un pezzo di qualcuno. Certo, è un pezzo di Ti ci voglio, te levo il russetto. No, ma la devi fare però, la devi fare. Dipende, se lo piazza è rock, perché... se lo piazza è lei, No, perché... io ti dico, scusa, è un po' però me lo Te devi... ci voglio, ne levo il No, russetto. però la vorrei larga. Cioè, come larga? Cioè, E te che mi piace Mauro Nard, è la verità. Mi hai chiesto io. invece se uno prova a stringere... Poi per esempio c'è un problema. Sì. Si muore tu ne si una. Sì, A non miliardi femmine. E la facevi cantare a un'altra, la conoscevi, questo non la conosci. lo so, ma non importa. Sarà una canzone uscita. E io non la saccio È proprio. un per pezzo esempio. inedito che uscirà tra poco, però dico, tu hai fatto la versione larga, adesso facciamo la versione stretta. Ma mo passo cachet però, roppe che se mi pavava. perché- No, me l'hai fatta larga, fammela stretta, Per te grazie. ci voglio, me levo il russetto. No, per te ce l'ho chi te Te levo il russetto. Ah, per te, per me. per te, ce l'ho chi te levo un rossetto.
te ci voglio, ma lei vorrà. Sì, Gianni, non insomma, è una roba ma sì, per te ci Ma voglio. la cantante, può accontentare che si sciù. Va bene, allora. Ti ho detto pure che non la conosco. Ma guarda. Ma se ero tu ne sei una conosciuta. Certo. Ma non per altro. Senti, ma una versione rock di Tu ne sei una, come verrebbe una cosa? È impossibile. Non si può fare. Ma manca Freddie Mercury la potesse cantare. Perché Tu ne sei uno, o la canta D'Angelo, o la canta uno che ha un cuore così, o la cantano i cantanti melodici, perché sono canzoni che nate per quel tipo di sentimenti. Sì, allora, aspetta che qui c'è una critica, ci sono tanti messaggi. Allora, siamo di Ponticelli e ci fate ascoltare un brano a Pascere, e saluti a tutta Ponticelli, che non ha zone pedonali. Allora, ciao Gianni, volevo farti tanti complimenti, ma una critica. Allora, tu sei un fenomeno, ma perché il pezzo di Alessio, Il diavolo con faccia d'angelo, l'hai plagiata dal brano di Cher, Strong Enough? E ha ragione. Come si chiama questo ragazzo? Non c'è il nome, perché non me l'avete... Allora, io invito ad andare dietro al disco di Alessio a capire di chi è la canzone, che non è mia. E di chi è la canzone? Al quale pezzo io mi sono limitato a fare semplicemente un riarrangiamento complicatissimo, perché prendere il pezzo di Cher e rifarlo per me è stata una responsabilità unica. No, poi cercato Strong Enough, che ha avuto anche un Però Alessio era successo. convinto di fare questa cover e l'ha firmata D'Agostino e Alessio, perché D'Agostino ha fatto l'adattamento e Alessio si è preso la musica. Ma pensate, e la Zeus non si è presa l'edizione. Ma D'Agostino si è presa tante responsabilità. Quindi questa critica dovrebbe essere... Ad Agostino. No, per carità, deve essere aggiustata questo guaglione che ha scritto, perché in un genere proprio in questa canzone. Mo volessimo criticare Cher per aver scantato Strong Enough. Ma si sapeva che... ma si sapeva che questo brano era... Ma è una cover, senza diritti, ma è una cover. Allora, sono Marica da Napoli, volevo fare i miei complimenti a Gianni. È bravissimo, è bellissimo, volevo ascoltare I Love You, Ti Amo, che metto, guarda adesso, per il mio amore Antonio. Poi baci a tutti, siete bravi, sono Anna da Soccavo e vi seguo tutti i giorni, che è la canzone di Franco Ricciardi e Rocco Anta. Poi la Lega parla male di noi meridionali e delle nostre belle canzoni, abbasso la Lega Nord e viva il Sud, un brano a piacere, Nuccio da Catania, che ci segue sempre, saluti a Catania. Ciao Nuccio! Sono Dora, dedico un brano a mio marito Nunzio da Secondigliano, ciao vita, cuore, battito. Sono Anna d'Aversa. Sono geni questi qua di Made in Sud. Guarda, è bellissima questa cosa, è bellissima. Ciao al piccolo Gianni, un grosso bacio a Gino, Sito Gas, Annalisa da Villa Literno. Gianni, fammi ascoltare I Love You, Ti Amo, che all'improvviso è esplosa questa canzone. È estiva, è un brano che mette solarità. Volevo salutare Gianni con un grande abbraccio, sei fantastico come sempre. Kiss da Delia. Ciao, sono Delia. Cosmo Manzo, spero di leggere bene. Ciao Gianni, dedico un brano a piacere per mio cugino Sasi, grazie. Quando io ho sentito I Love You, Ti Amo, ho pensato a Quando Volverás, te la ricordi? Che era un pezzo degli Avventura, una roba da baciata. Quando Volverás, quella là, come faceva? E adesso non mi chiedere non di mi ricordo, cantare. No, ma è proprio una baciata il pezzo. Però, io per insomma, farlo mi sono modo... dovuto studiare quello che... Quel genere là. Ci sono le chitarre baciate, proprio i pick, le cose, i slap del basso. Ma quella roba ti piace? Quel genere ti piace? A me Latino fa morire. Lo so. Tutta la musica Latino. Ma a me tutta la musica mi piace. Se io domani mi venisse... fatti fare un pezzo, per esempio, che ne so, metal, per dirti, io cercherei innanzitutto non di prendere la drum del Logic e fare tum tango tum tango tum, no, andrei a capire come lo fanno, quali sono le sonorità, quali sono gli strumenti, le cose, perché arrangiare un pezzo, in questo caso una baciata, non è che una mattina ti svegli e lo inventi, perché l'hanno inventata loro, chissà, quindi tu devi andare là e cercare di prendere quello che il genere più o meno, capito? Che non è solo la composizione, già zecca niente con la baciata, ma è l'arrangiamento che è una baciata a tutti gli effetti. L'ho fatto proprio apposta. Poi ci ho aggiunto una cassa, perché nella baciata le casse non ci sono, per portarlo un po' più vicina alla mia realtà, diciamo, alla tua melodia. Per fare un miscuglio. Volevo dirti una cosa, so che stai facendo la televisione. Tutti i giorni. Ecco, allora ti devo dire una cosa. Che sacrificio. No, no, un piacere immenso farlo, però ti devo fare i complimenti. Grazie. Allora, io devo dire la verità, secondo me la televisione la deve fare, no? Per forza. La devono fare i conduttori e roba varia. I cantanti invece il più delle volte sono costretti a fare la televisione perché è un discorso promozionale. Ma tu la fai veramente con grande dignità, in punta di piedi, e sottolineando il fatto che tu sei un cantante e sei un musicista, e questa è una cosa che mi fa molto piacere. Grazie. Perché la gente napoletana va educata, secondo me. Sicuramente. Ed è stanca, a differenza di quello che si possa pensare, del pronto è caduta. Che io trovo alla lunga una cosa veramente vergognosa. Invece era geniale quando l'hanno creata. Tant'è che io, se fossi
Media Serge e Consuelo Cremato ti assumerei veramente. Ti metterei sul canale 636. Grazie. Detto da te prende un valore incredibile. Non ho questo potere, ma mi piace come la fai, perché la fai con dignità. Grazie, grazie allora, mille. Ascoltiamo grazie. Serginho, alza il cursore, I Love You, Ti Amo, canta Gianni Fiorellini. Che però a un certo punto in questo pezzo parlo male l'inglese, sì. Però c'è un motivo, non è che io non so parlare, sì. Ma l'abbiamo fatto apposta, perché lui si innamora di una di Liverpool, e ci venga in mezzo la gente e dice you are too important. Hai capito? Che è così. Disco nuovo, canzone che all'improvviso è esplosa, devo dire. Gianni, devi fare il video, credo. Mo Verim, si faccia una cosa ai sordi, che sono fornuto. No, perché allora, la canzone si chiama chiacchiere. Vieni, sì, vieni. Come vuoi venire? Appiccia questo microfono, sennò Conso non si sente. Cons di Mediaset. Ho detto non ti preoccupare, se, a noi ci fa piacere se vuoi ti prendiamo in produzione. E lui ha detto chiacchiere, allora te lo dico televisivamente, se ti fa piacere ti prendiamo in produzione. Abbiamo strappato una promessa entrambi. Ok? Io a te, tu a me. Ma sei una furba, guarda veramente. Allora mi dovete abbassare un po' sta cosa, se no refongo i timpani. Allora, aspetta un attimo, Serginho, vuoi entrare in scena così ci sistemiamo intanto? Parte il giochino delle sfide. Eccolo qua il Sergio nazionale. Allora, io adesso cominciamo con le sfide con l'Italia, insomma, Napoli versus Italia o Italia versus Napoli. Gianni, senti bene così? Sì, ora sì, vediamo che c'è a mandare. Allora, aspetta un attimo, perché in base a quello che suono io, poi tu rispondi da Napoli. Vai. Puoi rispondere come vuoi. Un gioco alla Michele Guardì facciamo. Ecco, facciamo bravo, hai capito il senso, molto bene. Ma soprattutto per sottolineare che il mondo è neomelodico, in ogni provincia d'Italia c'è un po' di neomelodico. Lo penso pure io. E anche del mondo, devo dire la verità. Lo penso anche io. Allora, io comincio con un tormentone radiofonico di qualche anno fa, perché i tormentoni non ci sono soltanto nel cabaret, ma ci sono anche nella musica. Vai Serginho! Luca? Allora, no, volevo dire una cosa a Luca Di Risio, che insomma... Sì, un po' da solo, un po' da solo. Questo era... già fa tale qua, lo tempo. Guaglione casa accesa non sa vivere a casa tra innocenza e ingenuità, mori torna tardi tutte le sere, si ribella e capricciosa, sempre in guerra con mamma. Io rispondo così. No, ma è stato bellissimo quello che hai fatto su Di Risio, mi sembra. Un po' di assurdo, vabbè, poca roba. Bello, veramente. Allora, sempre a proposito della musica italiana, un gruppo avanti nel tempo, insomma, questo è un pezzo degli anni 80, credo, della fine degli anni 80, vai Sergio. Di voce, questo è un pezzo di grandissima voce, la voce femminile è quella di Antonella Ruggero, per chi insomma, ma Antonella Ruggero era riscaldata, Steven Dossuto, bella e buona, chiappa e parte. Un brano di sangue napoletano, secondo me può tenere testa. Vai. Pensa che l'ha scritto D'Agostino. Sei tutto a posto, tutto a posto. Chi c'è sta che sa fa ridere, chi c'è sta che va in cinema, chi c'è sta che non riesce a telefono, passa. Sento un brivido lungo la schiena, chi ci sta che ti sa far ridere. Ecco, bene. Canzone ballata ancora in ogni parte del mondo in versione dance da Napoli, Fiorellino. Amore dopo amore, sarò un pane per la tua anima, ti salino sul cuore quando un giorno ti incontrerò. Amore dopo amore, sarà il sole per te stella.
Allora, si sentiva che era di Rolando questo disco. ma sembra preparata sta cosa, sta sfida di stamattina. Ma lo sapevi già? No, ti giuro di no. Allora, voglio leggere un po' di cose. Vorrei dedicare a mia moglie Carmela un brano a piacere da Gianni e Raffaele da Poggiomarino. Allora, Raffaele, tutto quello che Gianni sta cantando è tutto per te, veramente, e non solo per te. Grande Fiorellino, ma chapeau anche a Gino Da Vinci, non hai cantato un brano brutto, tutte fantastiche. Max da Ercolano, poi Gianni, sei mitico, sono Diego da Napoli. Ciao, Diego. Comunque, oltre a tu, ne sia una anche bella, è una bellissima poesia. Mi fa grande. piacere, grazie che ti piace. Gianni, sei un grande artista, hai talento, la tua musica è vita, mi dedichi favole, un bacio a Da Vinci, Dora dal Vomero. Poi complimenti per la trasmissione, un saluto a tutti e un bacio a tutti, un brano a piacere. A proposito di musica italiana, alla sfida, vai Serginho, vai da Napoli, sì. Gianni Fiorellino in risposta a Mango. C'è una frase che ti credevo che sia buono come, cioè ti credevo che ti rendevo grande, no, in questo pezzo. Invece te ne stai. È proprio questo. Tu da lontani resta qua, in da stasera solitudine, ogni pensiero se ne va, senza tenere parola a dicere, senza più tempo tutte e due, senza più pagina da scrivere, ci volessero colpe ma sì, per portarlo e ci due bella, mentre mi taglio cuore, amore e cerca te, bella, dove che ancora bella, ma stai contro me, bella, oggi spugliate stelle per te fa vestire, ti ce n'è brava come una regina, sveglia la mattina ma portava a te, ci sentivano cieli, in cielo, tu morsi una mela, mangiavano e te, sempre insieme la vita e la morte, allungavamo forte una felicità, bella, perché si troppo belli non ce la posso fare, tutto il male del mondo per voi, senti passare, ma senti Che bravo. Armani da Napoli, Gianni Fiorellino. Io penso che questa canzone si può dedicare a chiunque, Sì. a un partner, a un amore, senza Mi amore, fai a un'amica, a una mamma. Si Posso può fare dedicare una dedica ad una mamma? Così ne approfittiamo? Allora, tanti auguri ad Anna per i suoi 50 anni, da Angela, Carlo, Francesca, Mario e in particolare da Lisa e Tricolore e da Ciro. Un brano a piacere. Mamma, che mi sembra la risposta a mamma sì. di Gianni Fiorellino. Non è proprio mamma, ma insomma, ti ripeto, è imparagonabile, non ho questa presunzione, però si può dedicare anche a una mamma. E di tre mani su 10 e note su 7 e via l'universo infinito e cucciolo mare miliardi e stelle non sappiscono giorni di dicembre 31 ma tu ne sei una tu ne sei una fra 3 miliardi di femmine tu ne sei una e mi ti fatti scegliere perché sei una solo con Malù e uguale a te non vedo più a nessuno tu ne sei una e me ne fatti scegliere me fra tutto quanto l'uomo irripetibile con bacio contro tu sei una cosa rara in troppo tu ne sei una tu ne sei una vale 100.000 e uno voglio essere per te. Allora, anche la mamma è una, no? certo.
Allora, Gianni Fiorellino è patrimonio comune di ognuno di noi, insomma, di ogni napoletano, e gli artisti vanno difesi, vanno aiutati anche nei momenti difficili, perché gente come Gianni Fiorellino nasce una volta, secondo me, ogni 100 anni. Quando ce l'abbiamo, è la verità, sto dicendo si dice quello che voglio. Grazie. È diverso, se tu ti mettessi, tu state zitto, sto parlando io. Perché mi piace questa cosa, gli artisti sono patrimonio comune, sono come il Museo di Capodimonte, sono come Piazza del Plebiscito, sono come le cose belle che c'è a Napoli, e lo so che a Napoli, insomma, siamo fatti un po' strani, che poi sputiamo sulle cose belle che ci abbiamo, e quindi gli artisti vanno difesi come le opere d'arte, come i musei, come le strade meravigliose che ci abbiamo, e Gianni Fiorellino va difeso, e se vive un momento difficile, secondo qualcuno dell'ambiente, va aiutato, e poi è un artista pieno di dignità e pieno di talento, e ce ne sono pochissimi. Adesso ci prendiamo una pausa e poi facciamo la sfida. Ti sei commosso? No. Ah, meno male. Ma non ho il diritto di replica, infatti ti ascolto solo. Ma infatti ti Però volevo dire una cosa. Ti posso almeno ringraziare? So, certo. Allora, adesso suoniamo Se ti sposi con lui, e poi sfida con il mondo, ed entra in gioco anche Gino Da Vinci, perché da faticare. Dal disco nuovo, credo che sia la prima traccia del disco. Sì, apre la pista, sì. Apre la pista. Allora, adesso sfidiamo. Domani nel mio Gino, stai facendo fischiare giù la cuffia, come Sì, che piezza. Aspettate un attimo, è sempre Gino Da Vinci che crea. Devi dare quella cuffia a Fiorellino. Questa sta più alta, capito? Ma c'è quella che ha il pianoforte. Scusate. Mi sembra il mercatino delle cuffie qua. Allora, abbiamo finito? Vedi se in ogni volta che entri in scena non ci devi creare il panico. Ma io per questo dico, Ora non io mi mi chiamare chiedo, in scena. ora io mi chiedo, ma Maria De Filippi, con uno come te, in un momento di panico come questo, cosa Ma in avrebbe una fatto? rissa proprio conferenza. Si lo lascia a Laurenti, come si chiama, Bravo. chi le mettesse a Da Vinci, Esatto. facesse una bella figura. Malamente, Dica la verità. Allora, Peppe, com'è? adesso facciamo le sfide, le sfide con il mondo. Papà, Gianni, tu vai al pianoforte. Tu vai al pianoforte così, e capite, un giorno posso dire, oh, ma accompagnerà al pianoforte Fiorellino. Grandi geni, perché sono ne cantano buoni, non ci fate che quando la partorita. Allora, Grande anche il papà, grande anche il papà, per carità. Grazie. torniamo in noi, ecco, e ci sfidiamo con il mondo. Questa volta purtroppo c'è in scena anche Gino Da Vinci, ma ve ne siete accorti che è successo l'impossibile, e partiamo da un bel pezzo degli anni 70, molto... Sì, già sei pronto? A me mi piace il blues e tutte le giornate a cantare, perché sono nata stanca e la maniera già asciugata. Sulla volgare so che nella vita suonerò, perché sono nata blues e sono mo'. Che scegli con caffè, Ecco una presa grande ma chi sta meglio me? a chi sta meglio me? Sono volgare Una volgarezza, che nella vita suonerò, per chi delle complesse non ne può. Ti sta bene questa? Bene, Ma come facciamo? Ma come ma ce ne sto male. sapere sbraità, gli venga a pensare a te, perché sono nata qua e sono come? Sai che sono E non posso cagnare. che io non abbia fosforo lo sanno tutti, io mi scordo pure le parole mie, quindi chiedo Vabbè, tu non scusa. tieni fosforo, per fosforo c'è un pesce, e quindi stiamo qua altri. allora, adesso classico della musica internazionale, grazie Ortega sono uno stemma a popolare vi si è alzata, passi scampagnati per non mi guardare. Tu fa l'americano, sienta me di fa, tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Papà allora che rolla, tu giochi a baseball, ma i soldi becca a me, chi te li dà la borsetta di mano? Tu fa l'americano,
non ci sta niente a fa, ok Napolita, tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America. So ballare, insomma, sono corso col pigiama. è corso col pigiama. È entrato Michael Jackson degli autori. È entrato Michael Jackson degli autori. Stamattina è una bella giornata. Perché è un po', cioè, siamo più la parte musicale della canzone per te. Del mondo della Giusta musica. osservazione, infatti mi sto divertendo alla grande. Chi sarebbe lì è un grandissimo pianista, un grandissimo Sì. arrangiatore, conosce bene veramente la musica. Mi sento io. E tu però a Non casa... abbiamo spusti neri. Ma quale sostenere? Ma a casa non ti sentono buona? Non mi fa incazzare. Allora, voglio bene. siamo la parte musicale. Sì. Basta presenza là, Certo. No, E come fa? Camma fa. No, nel senso- Camma fa. Ma io non lo so. Come si fa senza senso? No, camma fa. Ma si fa. Senti, adesso D'Agostino, Gino Da Vinci e Gianni Fiorellino rispondono a Michael Gianni, Jackson. non lo so che cosa hai pensato, io mi butto, vai. No, io non ci ho pensato proprio che ho cantato dire tu, ma ci distratto. Venite che pensate che sta polizia musicale qua fuori. Ah sì, Ci ha arrestato tutti quanti. Rispondiamo a PM. Michael Jackson. E come potete rispondere? Ma rispondiamo con una bella... Vabbè, ma ma non è con che- latin. I pensi, non ci ammasurammo, capito? Perché... tu Perché su a racina, Ma chi su io, bravo, fra... io lo risponderei sempre con i grandi classici da Marta. quello, aspetta, lasciamo. Vai chi là da là. Quale? O i mariti, sembra così. O i marì? No, Domino. vorrei tenere in casa, ho detto basta e mi sono liberato. Mo parto scendo solo, mo parto scendo matto, io sono una grande felicità. Che la Va dicendo che mi volassa. Se crede che mi faccio sangamare. Se crede che impazzisce e poi mi spara. che la Sape che piacere che mi fa. Me ne pigliano da più belle e stelle sarà. Che la. Basta, è La venuto. seconda parte. a pila continuano. Seconda parte. Vai vicino, vai. Ieri mi ha mandato un biglietto a pigliare la signora di Ribetta. Che non è felice e che non mi vorrei pace, ma io sto godendo la libertà. Che la, ma dicendo che mi vuole assare. Se crede che mi faccio sangamare, se crede che impazzisce e poi mi spara. Che la non sape che piacere che mi fa. Me ne pigliano da più bellezze delle resterà. Che la. Michael Jackson. Grande Napoli che non ha paura neanche di Michael Jackson. Ma Volevo ci pensi pure salutare Timpani intanto. e Guarda, portarvi i saluti di Beccaccio che dice che stiamo arravutando. Vincenzo, una parola per Beccaccio. Ciao Beccaccione. Basta? Chi sei? No, niente, bene. Ma allora- sta vedendo? E sta vedendo, Ma sì. che bello bene niente. Allora, adesso entriamo in un'atmosfera da musical, perché tra poco Vincenzo D'Agostino con Sergio Donati ci entreranno molto col musical e metto un pezzo meraviglioso cantato da George Benson, grazie, canzone che si chiama Oh Broadway. George Benson, che avete pensato? La musical, la musical. Ecco, Tutta dedicata a Ettore. Cioccola, migliare. La cambasa sono organizzata, zoccola fanno sempre figlie, ma pure i figli zoccola sono figli. Lasciate stare. E non voglio morire. E non voglio morire. E non voglio morire. Non dici che non moriranno mai. E non voglio morire, non voglio morire, non voglio morire, e non voglio morire, ma io te lo so, ma io te lo so. Abbiamo un sacco di dono. Un dono in chiesa, la Zoccola migliara, cambassa
case sono organizzate, zoccole fanno sempre fine, ma pure prende a role sempre che basta, vi state spingendo oltre. Adesso chiudiamo la sfida con il mondo intero mettendo una roba facile qui, vi potete divertire alla grande. Alza il cursore Serginio, chiudiamo con Bob Sinclair e Raffaella Carrà a far l'amore. Udimmo pure a cominciare, non c'è tempo proprio per aspettare. Piglia da una pastiglia, sienta a me. Come fa dormire, come fa scordare il mio dolce amore. Piglia da una pastiglia, sienta a me. Come fa dormire, come un gran pasciato, mi nebra il cuore in delle vetrine tutti i farmacisti. La vecchia gambo mi l'ha dato il posto. Alle paline grigie rototate, modelle visionati di tipica abbonato borodà che se verifica trovare semonina, mutadella di vanina, una gustata fiorentina, mutadella di vanina, un mezzo di trevino, un caffè, un graffetto, un granicello, sono che figlie della pastiglia, sienta a me. La pastiglia è importante, figlio della pastiglia, che si mi piglia la pastiglia, sa che tu cubino per si mi piglia la pastiglia. Allora, siamo quasi in chiusura, 13 minuti, e non dico i minuti perché sono brutti. Grazie Gianni. Grazie a voi ragazzi. Gianni Fiorellino è fantastico, volevo la musica neomelodica è dappertutto, in ogni parte del mondo. Serginio, grazie. E il fischio è normale. Che bellissimo quando canto con uno che sono vero. La musica neomelodica è dappertutto, è quasi l'ombelico del mondo. Mamma mia. Allora, devo dire una cosa, grazie ad Agostino, che quando viene sembra veramente, sei sempre sulle montagne russe con D'Agostino, e noi torniamo tutti i lunedì. Io devo dire una cosa molto importante. Da vicino, però. Grazie a Gianni per essere stato qua con noi. Grazie a voi ragazzi. No, grazie a te di vero cuore. Sì. Sei un grande artista, Grazie, dimostri sempre di essere un grande artista, un grande musicista. Mi sono divertito perché veramente ho cantato alla grande. Guarda, ci pigliare i citti, tornare a stamattina grazie a Fiorellini che a me pigliavi più. Però devo dire perché mi ha spinto proprio, hai capito, con il suo pianoforte. Lo stomaco che dicevamo prima. Poi devo dire la seconda cosa importante, che Gianni Fiorellino dalla settimana prossima sarà con noi sempre, una volta alla settimana. Sempre, fino alla fine. L'abbiamo scritturato. Oggi pomeriggio. L'ho scritturato io per la televisione, non so voi. Cosa vedi, un riparo contrario? Ecco, allora dalla settimana prossima. Ma io che conosco bene Fiorellino, il suo contratto è la parola. Ah, su questo ci puoi contare. La parola va a Saricarte. La canzone a me ci scambicci. Ecco, scusa D'Agostino, quale canzone? Ha scritto una delle canzoni più belle che ho. E cioè, dimmi. Lui per esempio ha scritto Quando ti sposa, ha scritto Si ci dice nei cori, e ha scritto questa qua che è bella. Dimmi il titolo però Gianni, ti prego. La scusa degli ipocriti. È giusto salutarsi e dirsi addio. La cosa è discutibile perché il tempo che rimette a posto tutto. La scusa degli ipocriti, meglio guardare in faccia la realtà. Un altro amore ci sorprenderà quando non te l'aspetterai, quando non me l'aspetterò. Parliamo giusto il tempo di un'ultima storia. Raccontiamoci ancora stasera. Ripercorrere tutto fa male un po'. Sorridi, togli il broncio da sopra il tuo viso. Spero non mi dimenticherai. Domani diamo spazio alle cose migliori. C'è una storia che è pronta a partire. Superiamo anche questo momento. No, sorridi, non è tempo per stare lontani. Spero che non lo sarà mai. Ma che bella!
Allora, noi torniamo lunedì, domani si dorme, come scrive Luigi Turco in regia. Grazie a Serginio, grazie a Consuelo. Dalla settimana prossima Fiorellino viene qui una volta alla settimana, così io sto tranquillo. Ecco, l'ho detto, certo che l'ho detto. Nicola Turco, saluti e baci, grazie a Gino Da Vinci, grazie ad Agostino. Come stai in Coppa Montagne Russo? Tutto a posto. Chiudiamo con una canzone di Gianni, va dal disco nuovo, prego Serginio, si chiama Maraja. Grazie a tutti, buon fine settimana. Ciao a tutti, ciao.